In questa notte d'autunno sono pieno delle tue parole, parole eterne come il tempo, come la materia, parole pesanti come la mano, scintillanti come le stelle, dalla tua testa, dalla tua carne, dal tuo cuore. Mi sono giunte le tue parole, le tue parole cariche di te, le tue parole madre, le tue parole amore, le tue parole amica. Erano tristi, amari, erano allegre, piene di speranza, erano coraggiose, eroiche. Le tue parole erano uomini. Grazie.